Motore a azione! Siamo stati bravi? Motore a azione! I wanna be loved by you, just you, no... Stop! Allora, sono andato bene? Motore a azione! Stop! Sono andato bene? Sono andato bene? Sono andato bene? Motore a azione! Stop! Siamo stati bravi? Le faremo sapere! Venerdì, 15 giugno! Let's go! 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 Let's go!